Sono 189 i comuni al voto in Toscana, 25 sono della provincia di Arezzo, 35 di Firenze, 16 di Grosseto, 13 di Livorno, 20 di Lucca, 8 di Massa, 26 di Pisa, 5 di Prato, 10 di Pistoia e 29 di Siena. 3 i capoluoghi, Firenze, Livorno e Prato. L'eventuale doppio turno è previsto solo nei comuni sopra i 15.000 abitanti. A Firenze sono 9 i candidati, Fabrizio Valeri, sostenuto da Libera Firenze, Umberto Bocci, appoggiato dalla lista della Lega, quelli di Fratelli d'Italia, Forza Italia e da tre liste civiche, Gabriele Giacomelli del Partito Comunista, Roberto De Blasi del Movimento 5 Stelle, Mustafa Vatte della lista Punto e a Capo, Dario Nardella, sostenuto da PD, Più Europa, tre liste civiche e una lista verde. Antonella Bundu, appoggiata da una coalizione di sinistra composta da tre liste, Saverio Di Giulio di Casa Pound e Andres Lasso dei Verdi. A Prato sono 8 i candidati che si sfidano per la poltrona di sindaco, Matteo Biffoni, appoggiato da Partito Democratico, Più Europa e tre liste civiche, Carmine Maiorello del Movimento 5 Stelle, Daniele Spada, appoggiato da Lega, Forza Italia, Fratelli d'Italia e una lista civica, Marilena Garnier con per Prato e cittadini pratesi, Roberto Lido Daghini per i comunisti pratesi, Aldo Milone per Prato Libera e Sicura, Emilio Paradiso, collega Toscana e Mirco Rocchi per Prato in Comune. Anche a Livorno sono 9 i candidati in corsa alle elezioni amministrative. Stella Sorgente del Movimento 5 Stelle, Andrea Remiti, sostenuto da Fratelli d'Italia, Forza Italia, Lega, Livorno in Movimento, Ina Dimgini della lista Livorno a misura, Luca Salvetti, sostenuto da Partito Democratico, articolo 1 MDP, Casa Livorno, lista futuro, Marco Bruciati, sostenuto da Buongiorno Livorno e Potere al Popolo, Carina Vitulano di Livorno in Comune, Barbara Lacomba con per Livorno insieme e Marco Cannito di Città Diversa, la sinistra per Cannito Sindaco.